Formica Ors Orso Orso Chat Gatto Chat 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 Gatto Chien Chien Cane Chien Cane Chien Cane Chien Cane Vache Nmukta Vache Nmukta Vache Mucca Vache Mucca Renarch Volpe Renarch Volpe Renarch Volpe Renarch Volpe La grenouille Rana La grenouille Rana La grenouille Rana La grenouille Rana Cheval Cavallo Cheval Cavallo Cheval Cavallo Cheval Cavallo Lyon Lyon Leone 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 Lyon Leone Suri. Topo. Suri. Topo. Suri. Topo. Formi. Formica. Formi. Formica. Ors. Orso. Urso. Orso. Cha. Gatto. Cha. Gatto. Chien. Cane. Chien. Cane. Vache. Mucca. Vache. Mucca. Renard. Volpe. Renard. Volpe. La grenouille. Rana. La grenouille. Rana. Cheval. Cavallo. Cheval. Cavallo. Cavallo. Lion. Leone. Lion. Leone. Suri. Topo. Suri. Topo. Por. Maiale. Por. Maiale. Por. Maiale. Por. Maiale. Por. Maiale. sciù cucciolo sciù cucciolo sciù cucciolo leppa coniglio leppa coniglio leppa coniglio lappa coniglio tigre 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 salle de cours aula salle de cours aula salle de cours aula livre libro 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 Livro Libro L'horloge Orologio L'horloge Orologio L'horloge Orologio L'horloge Orologio Bureo Scrivania Bureo Scrivania Bureau Scrivonia Porta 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 Sole Pavimento Sole Pavimento Sole Pavimento Sole Pavimento Por Maiale Por Maiale Shoe Cucciolo Shoe Cucciolo Lapin Coniglio Lapin Coniglio Tigre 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 Salle de cour Aula Salle de cour Aula Livre Libro Libre Libro L'orloge Orologio L'orloge Orologio Bureau Bureau Scrivonia Bureau Scrivonia Porte Porte Porta Porte Porta Porta Sole Pagimento Sole Pagimento Fleur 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 Ami Amico Ami Ami Amico Ami Amico Ami Amico Lezzon Lezione Lezzon Lezione Lezzon Lezione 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 Cree Gesso Cree Gesso Cree Gesso Cree Gesso Etudiant Aluno Etudiant Aluno Etudiant Aluno Etudiant Aluno Chese Sedia Chese Sedia Chese Sedia Chese Sedia Cor Corpo Cor Corpo Cor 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 Mano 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 Doi Dito Dito Doi Dito Doi Dito Doi Dito Braccio Flore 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 Ami Amico Ami Amico Lezione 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 Cree Cree Gesso Cree Gesso Etudiant Alluno Etudiant Alluno Chese. Sedia. Chese. Sedia. Cor. Corpo. Cor. Corpo. Mano. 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 Doe. Dito. Doe. Dito. Braccio. Braccio. Jombe. Gamba. Jombe. Gamba. Jombe. Gamba. Jombe. Gamba. Pie. Piede. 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 O' lez. Occhio. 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 Nê. Naso Oreille Orecchio Oreille Orecchio Oreille Orecchio Oreille Orecchio Bush Mocca Bush Mocca Bush Mocca Bush Mocca Cu Collo Cu Collo Cu Collo Aliment Cibo Aliment Cibo Aliment Cibo Aliment Cibo Du Du Bœuf Manzo Du Bœuf Manzo Du Bœuf Manzo Du Bœuf Manzo Piede Piede Visage Viso Visage Viso Occhio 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 Né Naso Né Naso Oreille Orecchio Oreille Orecchio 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 Bucca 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 Coo Bucca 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 caramella, bonbon, caramella, poulet, pollo, poulet, pollo, oeuf, uovo, oeuf, uovo, oeuf, uovo, poisson, pesce, poisson, pesce, poisson, pesce, confiture, marmellata, confiture, marmellata, confiture, marmellata, confiture, marmellata, patata, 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 patate, patata. Rizzo Sucre Zucchero Sucre Zucchero Sucre Zucchero Sucre Zucchero Eau Acqua Eau Acqua Eau Acqua Eau Acqua Pan Pane Pan Pane Bonbon Caramel Bonbon Caramel Poulet Pollo Poulet Pollo Oeuf Uovo Oeuf Uovo Poisson Pesce Poisson Pesce Confit Marmellata Confit Marmellata Patate Patata Patate Patata Riz Riso Riz Riso Riso Sucre Zucchero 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 Eau Acqua Eau Acqua Le Latte Le Latte Le Latte Le Latte Ouvrier Aperto Ouvrier Aperto Ouvrier Aperto Aperto Fermi Vicino Fermi Vicino Fermi Vicino Fermi Vicino Vien Venire Vien Venire Vien Venire Vien Venire Aller Partire Aller Partire Aller Partire Aller Partire Regarde Guarda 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 guarda, guarda, voir, vedere, voir, vedere, voir, vedere, voir, vedere, regarder, orologio, regarde, orologio, regarde, orologio, regarde, orologio, écoute, ascolta, écoute, ascolta, écoute, ascolta, écoute, ascolta, dire, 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 le, latte, le, latte, ouvrir, aperto, ouvrir, aperto, ferme, vicino, ferme, vicino, viene, venire, viene, venire, alle, partire, alle, partire, regarde, guarda, regarde, guarda, voir, vedere, voir, vedere, voir, vedere, regarde, orologio, regarde, orologio, regarde, orologio, écoute, ascolta, dire, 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 assoir, sedersi, assoir, sedersi, assoir, sedersi, supporte, stare in piedi, supporte, stare in piedi, supporte, stare in piedi, comence, inizio, comence, inizio, comence, inizio, comence, inizio, début, inizio, début, inizio, début, inizio, début, inizio, début, inizio début inizio appel chiamata appel chiamata appel chiamata appel chiamata fare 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 aide moi aiuto aide moi aiuto aide moi aiuto aide moi aiuto savoir conoscere savoir conoscere savoir conoscere savoir conoscere de dado de dado de dado dado de dado ebullition bollire ebullition bollire ebullition bollire ebullition bollire assuar sedersi assuar sedersi supporte stare in piedi supporte stare in piedi comence inizio comence inizio debu inizio debu inizio appel chiamata appel chiamata fer fare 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 aide-moi aiuto aide-moi aiuto savoir conoscere savoir conoscere de dado de dado ebullition bollire ebullition bollire cuir infornare cuir infornare cuir infornare cuir infornare cuir friggere frire friggere frire friggere frire friggere winning voler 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 avere avere AVOIR AVERE ACHETER ACQUISTARE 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 MARCHE CAMMINARE MARCHE CAMMINARE MARCHE CAMMINARE MARCHE CAMMINARE CORRERE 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 SU SALTARE SU SALTARE SU SALTARE SU SALTARE DANCE DANZA DANCE DANS DANS DANCA DANCE DANSA JUER GIOCARE JUE GIOCARE GIOCARE JUER GIOCARE GIOCARE infornare, cuir, infornare, frir, friggere, frir, friggere, vouloir, volere, vouloir, volere, avere, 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 acheter, acquistare, acheter, acquistare, marcher, camminare, marcher, camminare, correre, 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 su, saltare, su, saltare, danse, danza, danse, danza, giocare, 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 capturare, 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 chanté, cantare, chanté, cantare, chanté, cantare, naged, notare, naged, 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 notare coupé taglio coupé taglio coupé taglio coupé taglio dessine disegnare dessine disegnare dessine disegnare dessine disegnare touché toccare touché toccare touché touché toccare cri piangere cri piangere cri piangere cri piangere com piace com piace com piace com piace remercier grazie remercier grazie remercier grazie remercier grazie rencontre incontrare rencontre incontrare rencontre incontrare rencontre rencontre Catturare. Cantare. Nagere. Notare. Notare. Cuppe. Taglio. Cuppe. Taglio. Dessinere. Disegnare. Dessinere. Disegnare. Toccare. Toccare. Cri. Piangere. Cri. Piangere. Come. Piace. Come. Piace. Remercier. Grazie. Remercier. Grazie. Rencontrer. Incontrare. Rencontrer. Incontrare. Lavaggio. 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 Por ti. Indossare. Por ti. indossare porter indossare voler volare voler volare voler voler volare attendre aspettare attendre aspettare attendre aspettare attendre aspettare arrarrarrarrarr fermare fermare morire morire attaché cravatta attaché cravatta vivre vivere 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 dopo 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 ancora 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 lavaggio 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 porté indossare porté indossare voler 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 volare attendre aspettare aspettare fermare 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 morire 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 attaché cravatta attaché cravatta vivere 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 giù vers vers le bas giù vers le bas giù de bonne heure presto de bonne heure presto de bonne heure de bonne eure presto a present adesso a present adesso a present adesso a present adesso en dehors sous en dehors sous en dehors sous en dehors su tre molto tre molto tre molto tre molto con quando con quando con quando con quando u dove u dove u dove u dove a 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 dans nel dans nel dans nel dans nel par di par presto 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 a adesso a adesso adesso en dehors su en dehors su tre molto tre molto con quando con quando u dove a a a a a dans nel dans nel sur sopra sur sopra sur sopra sur sopra heure contento heure contento heure contento heure contento contento lieto contento lieto contento lieto contento lieto agréable simpatico agréable simpatico agréable simpatico agréable simpatico freddo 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 show caldo sucre dolce sucre dolce sucre dolce sucre dolce gros grande gros grande gros grande gros grande pochi piccolo pochi piccolo pochi piccolo pochi piccolo nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer pulito nettoyer pulito su sobra su sobra heure contento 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 lieto contento lieto agréable simpatico agréable simpatico du froid freddo du froid freddo chau caldo chau caldo sucre dolce sucre dolce gros grande gros grande petit piccolo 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 nettoyer pulito nettoyer pulito sal sporco sal sporco sal sporco sal sporco sec asciutto asciutto sec asciutto sec asciutto asciutto umid bagnato umid bagnato umid bagnato umid bagnato vit veloce vit veloce veloce vite veloce veloce l'ho lento l'ho lento l'ho lento Bien, bene, bene. Bien, bene, bene. Mal, male, male. Mal, male. Difficile Difficile Facile Facile Out Alto Sal Sporco Sal Sporco Sec Asciutto Sec Asciutto Umido Bagnato Umido Bagnato Vit Veloce Vit Veloce Lento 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 Bien Bene Bene Male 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 Difficile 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 Facile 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 Oat Alto Oat Alto Feble Basso Feble Basso Feble Basso Feble Basso Lung Lungo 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 Cur Corto Cur Corto Cur Corto Cur Corto VIEU VECCHIO VIEU VECCHIO VIEU VECCHIO VIEU VECCHIO silicone Jeune Giovane Jeune Gopan Pruvr povero riche ricco color colore color colore color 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 colore ver verde ver verde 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 rouge rosso rouge rosso rouge rosso corto corto vieux vecchio vieux vecchio giovane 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 povero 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 ricco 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 colore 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 rosso jaune giallo jaune giallo jaune giallo jaune noir nero blu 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 delfino duffo delfino l'elefant elefante l'elefant elefante l'elefant elefante l'elefant elefante chèvre capra chèvre capra chèvre cabra chèvre cabra canard hanadra canard hanadra canard hanadra canard hanadra serpent Serpente Poitrine Il petto Poitrine Il petto Poitrine Il petto Poitrine Il petto Epaul Spalla Epaul Spalla Epaul Spalla Epaul Spalla Jaune Giallo Jaune Giallo Noir Nero Noir Nero Blu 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 Dauphin Delfino Dauphin Delfino L'elefant Elefante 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 Chevre Capra Chevre Capra Canar Hanedra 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 Serpente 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 Poitrine Il petto Poitrine Il petto Epaul Spalla Epaul Spalla Pus Pollice Pus Pollice Pus Pollice Pus Dito Dito del piede Doi de pied Dito del piede Doi de pied Dito del piede Don Dente Don Dente Don Dente Don Dente Estoma Stomaco Estoma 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 Stomaco estoma, stomaco, le genou, ginocchio, le genou, ginocchio, le genou, ginocchio, le genou, ginocchio, retour, indietro, cude, gomito, cude, gomito, cude, gomito, cude, gomito, cude, gomito, emploi, lavoro, emploi, lavoro, emploi, lavoro, emploi, lavoro, médecin, medico, médecin, medico, médecin, medico, Medecin Médico Infirmière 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 Poussi Pollice Pousse Pollice Doi de piede Dito del piede Doi de piede Dito del piede Dente Dente Estomac Stomaco Estomac Stomaco Le genou Ginocchio Le genou Ginocchio Retour Indietro Retour Indietro Cude Gomito Cude Gomito Emploi Lavoro Emploi Lavoro Medecin Medico Medecin Medico Infirmière Infermiera Infirmière Infermiera Dentiste Dentista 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 Professor Insegnante Professor Insegnante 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 Professor Insegnante Officier Officier de Police Poliziotto Officier de Police Poliziotto Officier de Police Poliziotto Officier de Police Poliziotto Saper pompier Pompiere Famiglia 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 Per Padre Per Padre Per Padre Per Padre Mare Madre Mare Madre Mare Madre Mare Madre Paron Genitori Paron Genitori Paron Genitori Paron Genitori Grandpère Nanna Grandpère Grandpère Nanna Grandpère Nanna Grandpère Nonna Grand-mère Nonna Dentista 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 Professeur Insegnante Professeur Insegnante Officier de police Poliziotto Officier de police Poliziotto Saper pompier Pompiere Saper pompier Pompiere Famille Famiglia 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 Per Padre Per Padre Mère Madre Mère Madre Parent Genitori Parent Genitori Grand-père Nonno Grand-père Nonno Grand-mère Nonna Grand-mère Nonna Fille Figlie Fille Figlie Fille Figlie Fille Figlie Fils Filio Fils Figlie Fils Fils Figlie Fils Figlie Tante Sia Tante Sia Tante Sia Tante Sia Oncle Sio Oncle Sio Oncle Sio Oncle Sio Nouveu Mnipote Nouveu Mnipote Nouveu Nouveu Mnipote Nies Mnipote Nies Mnipote Nies Nipote Nies Nipote Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Sac Borsa Sac Borsa Sac Borsa Sac Borsa Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Crayon Matita Regle Righello Regle Righello Regle Righello Regle Righello Fighe Figlie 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 Fils Filho Fils Filho Tante Sia Tante Sia Oncle Sio Oncle Sio Neveu Neveu Nipote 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 Nies Nipote Fornitura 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 Scolastica Fornitura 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 Scolastica Sac Borsa Sac Borsa Crayon Matita Crayon Matita Regle Righello Regle Righello Trousse Astuccio Trousse Astuccio Trousse Astuccio Trousse Astuccio La gomme Gomma per cancellare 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 Garnet Tacquino Garnet Tacquino Garnet Tacquino Garnet Tacquino Le siso Forbici Le siso Forbici Forbici Les ciseaux Forbici Forbici Les ciseaux Forbici Forbici Prima colazione Petit déjeuner Prima colazione Le déjeuner Pranzo Le déjeuner Pranzo Le déjeuner Pranzo Le déjeuner Cena Cena Diner Cena Cuisine Cucina Cucina Cuisine Cucina Poivre Pepe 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 gomma per cancellare, la gomme, gomma per cancellare, carnet, tacquino, carnet, tacquino, le siso, forbici, le siso, forbici, la colle, colla, la colle, colla. Petit déjeuner. Prima colazione. Petit déjeuner. Prima colazione. Le déjeuner. Pranzo. Le déjeuner. Pranzo. Diner. Cena. Diner. Cena. Cuisine. Cucina. Cuisine. Cucina. Poivre. Pepe. Poivre. Pepe. Legume. Verdura. Legume. Verdura. Legume. Verdura. Legume. Verdura. Forchetta. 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 coto contello asiette piatto asiette piatto asiette piatto Asciette Piatto Vettement Abiti Vettement Abiti Vettement Abiti Vettement Abiti Caschette Berretto Caschette Berretto Caschette Berretto Caschette Berretto Chapeau Cappello Chapeau Cappello Chapeau Cappello Chapeau Cappello Bot Stivali Bot Stivali Bot Stivali Bot Stivali Veste Jacka Veste Jacka Veste Jacka Veste Jacka Jin Un pantalon Le Un pantalon Un pantalon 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 Intell Cool uchen Le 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 Legume Verdura Forchette Forchetta Forchette Forchetta Couteau Coltello Couteau Coltello Assiette Piatto Assiette Piatto Vettement Abiti Vettement Abiti Casquette Berretto Casquette Berretto Chapeau Cappello Chapeau Cappello Botte Stivali Botte Stivali Veste Giacca Veste Giacca Un pantalon Pantaloni Un pantalon Pantaloni Des chaussures Des chaussures Scarpe Des chaussures Scarpe Des chaussures Scarpe Scarpe Jupe Gonna Jupe Gonna Jupe Gonna Jupe Gonna Chossette Calzini Chossette Calzini Chossette Calzini Chossette Calzini Chomise Camicia Chomise Camicia Chomise Camicia Chomise Camicia Desports Gli sport Desports Gli sport Desports Gli sport, desport, gli sport, vélo, bicicletta, vélo, bicicletta, vélo, bicicletta, vélo, bicicletta, Football, Calcio, Football, Calcio, Football, Calcio, Volleyball, Pannavolo, Volleyball, Pannavolo, Volleyball, Pallavolo Volleyball Pallavolo Etude Studia Etude Studia Etude Studia Etude Studia Arrivé Arrivo Arrivé Arrivo Arrivé Arrivé Arrivo Des chaussures Scarpe Des chaussures Scarpe Jupe Gonna Jupe Gonna Chaussette Calzini Chaussette Calzini Chemise Camicia Chemise Camicia Desport Gli sport Gli sport Gli sport Velo Bicicletta Velo Bicicletta Football Football Calcio Football Calcio Football Pallavolo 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 Etude Studia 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 Arrive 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 Termine Finire Termine Finire Termine Finire Termine Finire Apprend Roves Apprendre Ensegnare Apprendi Insegnare Arrive A presto Ensegnare demandé chiedere DOMANDER chiedere DOMANDER chiedere DOMANDER chiedere REPONSE RISPOSTA RISPOSTA REPONSE RISPOSTA RISPOSTA LEGERE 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 PARLARE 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 ECRIR SCRIVI ECRIR SCRIVI ECRIR SCRIVI ECRIR SCRIVI PENS PENSARE PENS PENSARE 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 COMPRENDRE CAPIRE COMPRENDRE CAPIRE COMPRENDRE CAPIRE COMPRENDRE CAPIRE LOANGE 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 Lode Termine Finire Termine Finire Apprendre Insegnare Apprendre Insegnare Demander Chiedere Demander Chiedere Réponse Risposta Réponse Risposta Lì Leggere Lì Leggere Parler Parlare Parler Parlare Ecrire Scrivi Ecrire Scrivi Pens Pensare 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 Comprendre Capire Comprendre Capire Longe Lode Longe Lode Di Di Repo Riposo Di Repo Riposo Di Repo Riposo Di Repo Riposo Provare Utilizzazione Uso Utilizzazione Uso Utilizzazione Uso Utilizzazione Uso Bag Squillare Bag Squillare Bag Squillare Bag Squillare Cuisinier Cucinare Cuisinier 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 Cucinare Asci Tritare Asci Tritare Asci Tritare Asci Tritare Rumpir Riempire Rumpir riempire remplir riempire remplir riempire boisson bere boisson bere boisson bere boisson bere manger mangiare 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 AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN BISOGNO AVOIR BESOIN Bisogno Du repos Riposo Du repos Riposo Essayer Provare Essayer Provare Utilizzazione Uso Utilizzazione Uso Bug Squillare Bag Squillare Cuisinare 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 Cucinare Aser Tritare Aser Tritare Riempire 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 Boisson Bere Boisson Bere Manger Mangiare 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 Avoir Avoir Bisogno Avoir Bisogno Conte Conte Contare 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 Pegger pagare Doner Obtenere Obtenere Emprunter Prendere in prestito Vendere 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 Prendre plaisir Godere Vendere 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 Contare Payere Pagare Payere Pagare Changement Modificare Changement Modificare Doner Dare Doner Dare Obtenere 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 Pagare Godere. Dipingere. Inviter. Invitare. Trover. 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 Chirere. Tiraare. Tirare. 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 Tirare Pusse. Spingere. Pusse. PUSSERE PUSSERE SPINGERE PUNDRE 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 PAUSE O ROMPERE PAUSE O ROMPERE PAUSE O ROMPERE PAUSE O ROMPERE COMMUTATOR INTERRUTTORE COMMUTATOR INTERRUTTORE COMMUTATOR INTERRUTTORE COMMUTATOR INTERRUTTORE TUR TURNO TUR TURNO TUR TURNO TUR TURNO SUIVR SEGUIRE SUIVR SEGUIRE SUIVR SEGUIRE SUIVR SEGUIRE CRIER GRIDO CRIER GRIDO CRIER GRIDO CRIER GRIDO TURN H 바꿀 SENTIRE SENTIRE HELLO SENTIRE Sentire, ressentir, sentire, trover, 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 tirer, tirare, tirare, Pusse, spingere, pusse, spingere, prendere, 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 pause, rompere, pause, rompere, Commutateur, interruttore, commutateur, interruttore, tour, turno, tour, turno, Suivre, seguire, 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 crier, grido, crier, grido, ressentir, sentire, ressentir, sentire, Espere, speranza, speré, speranza, spera, speranza, anche te, preoccupazione, anche te, preoccupazione amore amore odiare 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 sorrir sorriso sorridere sorriso sorridere poriare dormire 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 Reve o sognare Verifie Dai un'occhiata Verifie Dai un'occhiata. Verifier. Dai un'occhiata. Bross. Spazzola. Bross. Spazzola. Bross. Spazzola. Esperer. Speranza. Esperer. Speranza. Inquietté. Preoccupazione. Inquietté. Preoccupazione. Amor. Amore. Amor. Amore. En. Odiare. En. Odiare. Sorrir. Sorriso. Sorridere. Sorrir. Sorriso. Sorridere. Rir. Ridere. Rir. Ridere. Dormir. Dormire. Dormir. Dormire. Rive. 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 Sognare. Verifier. Dai un'occhiata. Verifier. Dai un'occhiata. Bross. Spazzola. Bross. Spazzola. Conduire, guidare, visit, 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 visit. visita travail lavoro travail lavoro travail lavoro lavoro tue uccidere tue uccidere tue uccidere tue uccidere guarder conservare guarder conservare guarder guarder conservare mancher perdere mancher perdere mancher perdere mancher perdere choisir raccogliere choisir raccogliere choisir raccogliere choisir raccogliere Mettere Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Passi Passaggio Spectacle Mostrare Spectacle Mostrare Spectacle Spectacle Mostrare Conduire Guidare Conduire Guidare Visit Visita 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 Travai Lavoro Travai Lavoro Tue Uccidere Tue Uccidere Guarder Conservare Guarder Conservare Mancher Perdere Mancher Perdere Choisir Raccogliere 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 Mettere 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 Passi Passaggio Passi Passaggio Passaggio Spectacle Mostrare Ensemble Impostato Ensemble Impostato Ensemble Impostato Ensemble Impostato Currier Posta Currier Posta Currier Posta Currier Posta Envoyer Inviare Envoyer Inviare Envoyer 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 Inviare Bougetoi Mossa Bougetoi Mossa Bougetoi Mossa Bougetoi Mossa Reste Restare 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 tenere tenere tombé autunno tombé autunno tombé autunno tombé autunno cu soffio cu soffio cu soffio cu soffio cuotre crescere cuotre crescere cuotre crescere cuotre crescere marron marrone marron marrone marron marrone marron marrone ensemble impostato ensemble impostato courier posta courier posta envoyer inviare envoyer inviare inviare buge toi mossa buge toi mossa resti restare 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 Soffio, croître, crescere, croître, crescere, marron, marrone, marrone, grigio, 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 grigio. Grigio, grigio, viola, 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 sentaiment, sensazione, sentaiment, sensazione, sentaiment. Sensazione, sentaiment, sensazione, fâché, arrabbiato, fâché, arrabbiato, fâché, arrabbiato. Triste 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 Pardon Spiacente Pardon Spiacente Pardon Spiacente Vente Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo Tempo meteorologico Meteo ventoso nuvoloso nuageux nuvoloso nuageux nuvoloso nuageux nuvoloso acide aspro acide aspro acide aspro acide aspro gris grigio grigio violet viola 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 sentaillement sensazione sensazione fasce arrabbiato fasce arrabbiato triste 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 pardon spiacente pardon spiacente meteo tempo meteorologico meteo tempo meteorologico vento vento ventoso vento ventoso nuageux nuvoloso nuageux nuvoloso acid aspro acid aspro sal sal salato sal salato sal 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 solo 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 bella bellissima bella bellissima bella bellissima bell bellissimo, joli, bella, joli, bella, joli, bella, joli, bella, le, brutto, le, brutto, le, brutto. le, brutto, fò, affamato, fò, affamato, fò, affamato, plò, pieno, plò, pieno, plò. Pieno, plò, pieno, coûteux, costoso, coûteux, costoso, coûteux, costoso, coûteux, costoso. Pascher, a buon mercato, Pascher, a buon mercato, Pascher, a buon mercato. Sal, salato, sal, salato, amare, amaro, amare, amaro. Solo, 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 bel, bellissimo, bel, bellissimo, joli, bella, joli, bella, lè, brutto, lè. Brutto, affamato, affamato, fò, affamato, pò, pieno, plò, pieno, coûteux, costoso, coûtue, costoso. Pas cher. A buon mercato. Pas cher. A buon mercato. Preson. Presente. Preson. Presente. Preson. Presente. Preson. Presente. Genial. Grande. Genial. Grande. Genial. Grande. Genial. Grande. Rapide. Presto. Rapide. Presto. Rapide. Presto. Rapide. Presto. Droid. Destra. DROAT DESTRA DROAT DESTRA DROAT DESTRA RON IL GIRO RON IL GIRO RON IL GIRO RON IL GIRO MOVE MALATO MOVE MALATO MOVE MALATO MOVE MALATO MALAD MALATO MALAD MALATO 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 malato, giust, appena, giust, appena, giust, appena, giust, appena, sur, sicuro, sur, sicuro, sur, sicuro, sur, sicuro, assoiffé, assetato, assoiffé, assetato, assoiffé, assetato, assoiffé, assetato, present, presente, present, presente, genial, grande, genial, grande, rapide, presto, rapide, presto, droite, destra, droite, destra, rom, il giro, rom, il giro, mauvais, malato, mauvais, malato, malade, malato, malato, giust, appena, giust, appena, sur, sicuro, sur, sicuro, asssoiffé, assetato, asssoiffé, assetato, epè, dispessore, epè, dispessore, epè, dispessore, epè, dispessore, epè, dispessore, mass, magro, mass, magro, mince, magro, mince, magro, fort, forte, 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 tutti e due, tutti e due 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 attraverso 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 attraver in giro, otur, in giro, otur, in giro. En arrière, arretrato, derrière, dietro a, derrière, dietro a, derrière, dietro a, derrière, dietro a, peut-être, può essere, peut-être, può essere, jamais, mai, jamais, mai, jamais, mai, jamais, mai, épais, di spessore, épais, di spessore, mince, magro, mince, magro, forte, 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 tutti e due, tutti e due, attraverso, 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 otur, in giro, otur, in giro, in giro, en arrière, arretrato, en arrière, arretrato, derrière, dietro a, derrière, dietro a, peut-être, può essere, peut-être, può essere, mai, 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 mai. Grazie. Grazie.